Cosa ci farà mai Nancy Brilli a Padova? Anzitutto recita Alverdi nella Locandiera, un classico che funziona sempre, ma nella città del santo la bella attrice romana porta anche il cuore, quello che ci ha messo per adottare a distanza molti bambini indiani. Nancy è infatti testimonial di Karen Share, ONG nata nel 1991 per tutelare i bambini abbandonati e indigenti dei quartieri più poveri di Vijayawada, la città indiana dove opera mediante programmi di sostegno a distanza e alfabetizzazione. Grazie alla generosità dei tanti sostenitori ha realizzato tra l'altro la costruzione di 2 villaggi dove sono attualmente ospitati 900 bambini letteralmente strappati dalla strada. È stato Karen Share a trovare Nancy Brilli o Nancy Brilli a trovare Karen Share? È stata una mia carissima amica che mi ha presentato a loro e ho iniziato con l'adottare un neonato a distanza e poi questo neonato sono diventati 2, poi sono cambiati, sono stati adottati e adesso ne ho 12 bambini più grandi. 12 bambini che lei ha mai potuto vedere? Non ancora, è in progetto questo viaggio in India e mi voglio portare anche mio figlio perché tutti mi dicono che sia un'esperienza bellissima. C'è magari una storia particolare di uno di questi bambini che invece ci vuole regalare? Beh, mi ricordo quando abbiamo cominciato nel 2005 a prendere da parte del governo, su richiesta del governo, i neonati che trovavamo per strada. Sotto un ponte è stata trovata una bambina di 18 mesi in coma e lei pesava forse 4 kg, aveva già 18 mesi e l'abbiamo portata in ospedale e poi quando l'abbiamo portata nel nostro villaggio riusciva a malapena ad aprire gli occhi. E poi dalla debolezza lei stava così, però aveva già 18 mesi. Abbiamo capito che cominciava a star meglio quando prendendo un giocattolino di questi che si danno ai neonati di 3-4 mesi, lei lo prendeva in mano e lo buttava fuori dalla culla. E allora per dispetto, no? Perché aveva comunque l'intelligenza di una bambina di 18 mesi. E quindi da quel giorno via via si è ripresa sempre di più, ha cominciato a camminare e anche andare a scuola e poi per fortuna è stata anche adottata da una famiglia indiana. Quello che è di speciale a questa associazione è che c'è anche la possibilità di andare nel luogo a trovare i bambini, a trovare i ragazzi e questo è particolarmente importante perché andando là capisci veramente i bisogni che hanno. E poi devo dire che spesso quando ci sono queste iniziative la gente si chiede ma poi dove vanno a finire i miei soldi. Questo è un caso dove veramente vai a vedere dove vanno a finire i soldi. Tra l'altro ho avuto un'esperienza di andare là anche con i miei figli perché è stato particolarmente divertente perché immediatamente con gli altri ragazzini sono diventati amici, per cui è un'esperienza che va ormai molto al di là del dare quei 4 soldi ogni anno per l'adozione, ma è molto più ampia di quello. Bimbi speciali che non hanno nulla ma sorridono spessissimo, mentre i bambini che hanno tutto spesso fanno solo scenate e capricci. Questi 12 bambini invece nascono con niente, sono figli di agricoltori che lavorano anche saltuariamente, per cui spesso il pasto che fanno a Kenesher è l'unico pasto della giornata. Li aiutiamo, loro sono veramente molto bravi. Lei ne ha adottati in stanza 12, se potesse far capire magari invece a chi potesse farlo anche solo per un bambino, come cambia la vita di questi bambini? Ma anche meno di un bambino, perché si può fare anche un gruppo di amici, di amiche che mettono ognuno un po' e decidono di portare avanti un bambino. La vita di questi bambini cambia molto, perché l'istruzione gli cambia totalmente l'esistenza, possono sperare in un futuro, sono accuditi, sono puliti, ordinati, cose che da noi vengono date per scontate e lì non lo sono affatto. Voi avete fatto, insomma lei personalmente, un regalo, insomma una donazione particolare tra le altre cose. Sì, l'anno scorso avevano avuto dei problemi perché avevano avuto un'epidemia e gli erano morte le galline, per cui è stata lanciata una campagna per riacquistare le galline
e con veramente pochi soldi abbiamo acquistato le uova che poi sono diventate galline, e mi pare 200 galline, per cui è stato anche divertente andare in loco a vedere le nostre galline. La popolare attrice è da sempre sensibile e attenta ai problemi dell'infanzia. È al Teatro Verdi fino al 10 novembre con La Locandiera di Goldoni. Un classico che funziona perché? Perché è scritto in maniera meravigliosa, è un meccanismo commedia eccezionale ma con una profondità di studio dei personaggi che ne fanno per l'appunto un classico che funziona in tutte le epoche. Se è rappresentata da 300 anni con grande successo un motivo ci sarà.